Come, scusa. E che è scritto come è nato? Allora, la tola della salsa, tutta la salsa, il man de scua e la corda per stendere i bagni. Il suo strumento si chiama tollofono, un residuato di quella che nel dopoguerra era la banda del Fracas. Per far cantare Giancarlo Peroncini a 81 anni compiuti, servono una chitarra, un po' di amici e i ricordi di una Milano che ormai non c'è più. Sota bracet per la vecchia Milan, due tutti casette, canal mas in tripia. Ti ha sempre chiamato il Pelé. Il Pelé perché gira il ballone, ma poi anche perché correvi forte. Ma fortuna. E perché correvi? Perché facevi le gare o perché scappavi? Perché la gente mi correva a tre. Fermati, che di 5 te corro a tre. Sono gli anni della Ligera. Peroncini ci è cresciuto in mezzo, la conosce bene e la canta ancora oggi. La Ligera era la criminalità, la microcriminalità di allora. Ma per mangiare. E cosa facevano? Che... Stava a rubare. E cosa rubavano allora? Ma allora andavano nelle cantine, c'era il salam, qualche bottiglia di vino. E allora la Ligera lo facevano tutti per mangiare. Ma c'è un ferro da una guerra, venivamo fuori, che non andavamo a rubare il carbone, venivamo fuori da una guerra, andavamo a rubare il carbone per scaldare. La chiamava Ligera, i Ligera erano quei poveri ragazzi che non avevano niente. Allora si andava a rubare così. E poi è arrivata la droga. E poi che arriva la droga, ha rovinato il scorso. Pelé ricorda la strage di Via Moncucco, 8 morti in una trattoria, una guerra tra due ex amici, Turatello e Paminonda, dietro il traffico di droga. Ma io me la ricordo, ero là io. Ero dentro. Però non so dire niente. Io li conoscevo, conoscevo il padrone, conoscevo quello che ha ammazzato, conoscevo tutta la gente che hanno ammazzato. Li conoscevo, perché avevano 25-26 anni, il Panimonda, ti sparava per niente. Io sono Pelé, pum, ho ammazzato Pelé. Pelé decide di aprire un locale, un'osteria, la chiama Gainoteca, vino, piatti tipici e le canzoni della vecchia Milano. Pensi alla Milano di quando eri ragazzo? Cioè, quando tu chiudi gli occhi, che cosa vedi? Vedo il Naviglio. Vedo il Naviglio io. Quando mi metto a cantare e chiudo gli occhi, io vedo il film. Io mi sembra di essere lì. Per quel del delinquente là, che mi accompagna. E ha parlato a accompagnarmi bene. Va bene, bene. È una roba strana, ci vuole intesa, perché il bello delle canzoni che canta, che esegue il Pelé, che ogni volta veramente sono diverse. Milano è cambiata, dei luoghi, dei personaggi cantati nelle ballate del Pelé restano solo i ricordi. Io c'è una canzone che si chiama La montagna di San Siro, è stata fatta con le macerie di Milano e le macerie le ho viste. Tutto qua. La guerra l'è finita, tu sciami. Dimentichiamo tu scos, viviamo in pace. Se per combinazione che pacciare. La mia casetta là me torna in me. Mette se bella in controllo.